Il primo video Oh, faccio una foto Mi trinco bisogno di soldi Perché mi fatico Come si faceva di bravo Ma faccio a busco di soldi Sto' ritorno in casa stasera, bravo Ma che le... le è tornino selvaggio, eh? Sono scemi e mei, fidaci Il quartiere sono rimasto tre scemi Quindi ci nemmettiamo Nego, questo quartiere è sempre un'allarma Voi tenete l'arma, ma non tenete l'uomo L'uomo ne tengo, ma non tengo l'arma Ma vuoi che mani credo? Quanto anno di questo? E' insieme ci maniamo Non cazzo a me Ti dico perché non erano due quartiere a noi E' insieme Bevole Senta, ma tu che vuoi a me? Io non riesco con te Ma perché il sistema sta male in creatura, mo? Ma quando tu riuscite a me? Mezzo riuscite a me E' insieme a noi Non ci sono Allora, ho fatto che non vieni a vivere con me Dico, ti rendi conto di quello che mi stai chiedendo? Contegnano, vincolore, vincolore! Contegnano, vincolore, vincolore! Contegnano, vincolore! E' un'è? E' un'è? E' un'è?